Buongiorno a tutti, io sono Maddalena Capoferri del corso attore del Teatro Fraschine dell'Università di Pavia e oggi vi leggerò il canto 33esimo dell'Inferno Dantesco. La bocca sollevò dal fiero pasto quel peccator, forbendo la capelli del capo che gli avea di retro guasto. Poi cominciò: Tu vuo ch'io rinovelli, disperato dolor che il cor mi preme, già pur pensando, pria ch'io ne favelli. Ma se le mie parole esser die insieme, che frutti infami al traditor ch'io rodo, parlare e lagrimar vedrai insieme. Io non so chi tu sei, né per che modo venuto sei quaggiù, ma fiorentino mi sembri veramente quando io t'odo. Tu devi sapere che io fui conte Ugolino, e questi è l'arcivescovo Ruggeri. Or ti dirò perché son tal vicino, che per l'effetto dei suoi mai pensieri, fidandomi di lui, io fossi preso e poscia morto, dir non è mestieri. Però quel che non puoi avere inteso, cioè come la morte mia fu cruda, udirai e saprai se m'ha offeso. Breve pertugio dentro della muda, la qual per me ha il titol della fame e che conviene ancor ch'altrui si chiuda, m'avea mostrato per lo suo forame più lune già, quand'io feci il mal sonno che del futuro mi squarciò il velame. Questi pareva a me maestro e donno, cacciando il lupo e lupicini al monte, perché i pisan veder luccano un ponno, con cagne magre, studiose e conte, gualandi, con sismondi collanfranchi, s'avea messi dinanzi della fronte. In piccio il corso mi parieno stanchi, lo padre e figli, e con l'agute scane mi parea lor veder fenderli fianchi. Quando fui desto innanzi la dimane, pianger sentii fra il sonno i miei figliuoli che eran con meco e di mandar del pane. Ben, se crudele, se tu già non ti duoli pensando ciò che il mio cor s'annunziava, e se non piangi, di che pianger suoli? Già eran desti e l'ora s'appressava che il cibo ne solea essere addotto, e per suo sogno ciascun dubitava. E io sentii chiavar l'uscio di sotto l'orribile torre, ond'io guardai nel viso a me figliuoi senza far motto. Io non piangea, sì dentro impetrai. Piangeva Nelli e Anselmuccio mio disse: Tu guardi, sì, padre, che hai? Perciò non lagrimai, ne risposi io, tutto quel giorno, nella notte appresso, infin che l'altro sol nel mondo uscì. Come un poco di raggio si fu messo nel doloroso carcere, e io scorsi per quattro visi il mio aspetto stesso, ambo le man per lo dolor mi morsi, ed ei, pensando che io il fessi per voglia di manicar, di subito levorsi e disser: Padre, assai ci fia mendoia se tu mangi di noi. Tu ne vestisti queste misere carni e tu le spoglia. Quetami allor per non farli più tristi. Lo dì e l'altro, stemmo tutti muti. Ahi, dura terra, perché non t'apristi? Poscia che fummo al quarto dì venuti, Gaddo mi si gittò disteso a piedi, dicendo: Padre mio, che non mi aiuti?
quivi morì. E come tu mi vedi, vidi cascar li tre ad uno, tra il quinto dì e il sesto. Ond'io mi diedi già cieco a brancolar sopra ciascuno, e due dì li chiamai, poi che fur morti. Poscia, più che il dolore, poté il digiuno. Quando ebbe detto ciò, con gli occhi torti riprese il teschio misero coi denti, che furono l'osso come d'un can forti. Ai, Pisa, vituperio delle genti del bel paese, laddove il sì suona, poiché i vicini a te punir son lenti, muovasi la capraia e la gorgona e faccian siepe ad Arno in su la foce, sicché gli annieghi in te ogni persona, che se il conte Ugolino avea voce d'aver tradita a te delle castella, non dovei tui figliuoi porre a tal croce. Innocenti facea l'età novella. Novella Tebe, Uguiccione il brigata e gli altri due che il canto suso appella. Noi passammo oltre. Là, della gelata ruvidamente un'altra gente fascia, non volta in giù, ma tutta riversata. Lo pianto stesso di pianger non lascia, e il duol che trova in sugli occhi rintoppo si volge in entro a far crescer l'ambascia, che le lacrime prime fanno groppo, e sì come visiere di cristallo riempion sotto il ciglio tutto il coppo. E avvegna che, siccome d'un callo, per la freddura ciascun sentimento cessato avesse del mio viso stallo. Già mi parea sentire alquanto vento, perch'io, maestro mio, questo chi muove? Non è qua giù ogni vapore spento? Ond'egli a me, avaccio sarai, dove di ciò ti farà l'occhio la risposta, veggendo la cagion che il fiato piove. E un di tristi la fredda crosta gridò noi: oh, anime crudeli, tanto che data v'è l'ultima posta, levatemi dal viso i duri veli, sì ch'io sfoghi il duol che il cor mi impregna un poco, pria che il pianto si raggeli. Perch'io a lui, se vuo ch'io ti sovvegna, dimmi chi sei, e se io non ti disbrigo, al fondo della ghiaccia ir mi convegna. Rispuose adunque: i son frate Alberico, i son quel della frutta del malorto, che qui riprendo dattero per figo. Oh, dissi io lui, or sei tu ancor morto? Ed egli a me: come il mio corpo stea nel mondo su, nulla scienza porto. Cotal vantaggio a questa tonomea, che spesse volte l'anima ci cade innanzi che troppo smossa la dea. E perché tu più volentier mirade le invetriate lagrime dal volto, sappie che, tosto che l'anima trade, come fec'io, il corpo suo l'è tolto da un demonio, che poscia il governa mentre che il tempo suo tutto si è avvolto. E la ruina in sì fatta cisterna, e forse pare ancor lo corpo suso dell'ombra che di qua dietro mi verna. Tu l'dei saper se tu vien pur mo giuso. Elli è ser Brancadoria, e son più anni poscia passati che il fu si racchiuso. Io credo, dissi io lui, che tu m'inganni, che Brancadoria non morì un quanque, e mangia, e be, e dorme, e veste panni. Nel fosso su, disse, de male branche, là dove bolle la tenace pece, non era ancor giunto Michel Zanche, che questi lasciò il diavolo in sua vece nel corpo suo, e un suo prossimano che il tradimento insieme con lui fece. Ma distendi oggimai in qua la mano,
aprimi gli occhi. E io non glieli apersi. E cortesia fu lui esser villano. Ai genovesi, uomini diversi d'ogni costume e pieni d'ogni magagna, perché non siete voi del mondo spersi? Che col peggiore spirito di Romagna trovai di voi un tal che per sua opera in anima incocito già si bagna e in corpo par vivo ancor di sopra.